Una dimostrazione di affetto profonda, inossidabile, commovente. Mattia Panarella, il 17enne di Valliera, morto lo scorso settembre in scooter, a pochi passi da casa, nell'impatto contro un'auto, non morirà mai, nel cuore dei coetanei, degli amici, di tutte le persone che gli hanno voluto bene. E quegli amici, compagni di classe, ragazzi della compagnia, hanno realizzato un murales sulla parete nord del ripostiglio della casa parrocchiale di Valliera, che si affaccia sul parco che ha ospitato l'immensa folla, soprattutto adolescenti e giovani, che ha salutato per l'ultima volta Mattia. Quel parco, punto di riferimento per ragazzini e giovani per vivere la loro socialità, in quel prato verde dove crescono speranze, come cantava Lucio Battisti, nell'opera di street art domina la parola panna, nomignolo affibbiato a Mattia, ed è scritta in verde, il colore della speranza, proprio per ribadire quelle parole pronunciate singhiozzando. Non ti dimenticheremo.